Ho già mangiato abbastanza Hai appena finito di cenare Ci vediamo alle undici circa Voglio lavorare un po' meno Stanotte ho dormito molto Casa tua è piuttosto lontana Non hanno fatto più niente Oggi avete poco da fare Non sai quanto ha piovuto Dobbiamo solo riposarci Al cinema c'è tanto pubblico Cammini troppo veloce Ho quasi fatto un disastro Ho visto almeno due gatti Ciao Grazie a tutti. Grazie a tutti.